PURGATORIO Simbolo dell'antica virtù, non vedono l'ora di morire. Voi che vivete, ogni cagion recate pur suso al cielo, pur come se tutto muovesse seco di necessitate, se così fosse in voi fora distrutto libero arbitrio, e non fora giustizia per ben letizia e per male avere lutto. Lo cielo, i vostri movimenti inizia, non dico tutti, ma posto chi il dica, l'ume v'è dato a bene e a malizia, e libero voler, che se fatica nelle prime battaglie col ciel dura, poi vince tutto se ben si notrica. A maggior forza e a miglior natura liberi soggiacete, e quella cria la mente in voi, che il ciel non ha in sua cura. Però, se il mondo presente disvia, in voi è la cagione, in voi si cheggia, e io te ne sarò or vera spia. Esce di mano a lui che la vagheggia prima che sia, a guisa di fanciulla, che piangendo e ridendo pargoleggia, l'anima semplicetta che sa nulla, salvo che, mossa da lieto fattore, volentier torna a ciò che la trastulla. Di picciol bene in pria sente sapore, qui vi si inganna, e dietro ad esso corre, se guida o fren non torce suo amore. Onde convenne legge per fren porre, convenne regge aver, che discernesse della vera cittade al me la torre. Le leggi sono, ma chi può mano ad esse? Nullo, però che il pastor che procede, Rugumar può, ma non ha lunghe fesse. Perché la gente, che sua guida, vede pur a quel ben fedire ondella e ghiotta, di quel si pasce, e più oltre non chiede. Ben puoi vedere che la mala condotta è la cagione che il mondo ha fattoreo, e non natura che in voi sia corrotta. Solleva Roma, che il buon mondo feo, due soli aver, che l'una e l'altra strada facevano vedere, e del mondo e di Deo. L'un l'altro ha spento, ed è giunta la spada col pastorale, e l'un con l'altro insieme, per viva forza, mal convien che vada. Però che, giunti, null'altro non teme, se non mi credi, pon mente alla spiga, che ogni erba si conosce per lo seme. In sul paese, cadice e poriga, solea valore e cortesia trovarsi, prima che Federigo avesse briga. Or può sicuramente indipassarsi per qualunque lasciasse, per vergogna di ragionare coi buoni o da appressarsi.